Buongiorno e buonasera, ragazzi e ragazze, io sono Tinto93 e oggi giocheremo a Damongas, a Damongas, Damongas, as, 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 oggi giocheremo a Damongas e facciamo una pastitina in pubblico, in pubblico, in pubblico, questo coso qui o coso qua, vai, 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 entriamo in questo, vabbè, non è un hacker questo qua, ok, tranquilli, non è un hacker, ragazzi, diventiamo un corvo, vai, start, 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 ma anche un hacker, starta, ma perché non start, oh, lo scemo, starta, start, start, E la sapevo che eravamo crewmate Va bene Facciamo anche l'altra che ci dice Io prima di fare questo video ho fatto altre partite Quindi so bene o male come si gioca Vediamo se in elettrica c'è qualcosa da fare Sì, devo fixare le lights Qualcuno le ha sabotate Che hai fatto? Questo? No, questo no Andiamo adesso Andiamo Cercare task da fare Nell'admin ce n'è una che nessuno ha fatto Andiamoci noi Inadmin Inadmin L'ho trovato nel admin Adesso Votiamo Lui Che coiglie No No Che cazzo No Io me ne vado Io me ne vado Io No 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 Vaffanculo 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 Fuck Perché mi hanno votato sti stronzi Ah no Io non mi fixo le lights Sì Ho visto Ho visto E lui E no Tucker E no Tucker E' lui E' lui E' lui Votatelo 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 Scrovo pure Orange Orange Dai Votatelo Sto figlio Di bleble Perché lo votano Perché non lo votano Sti stronzi No Votano Votano il green No No Dai Non può essere No Non votate Gary Non votate Il green Poverino Non ho fatto nulla Dai Lasciatelo stare Il verde Non ho fatto nulla No Povero green No Oh no Nessuno ha votato il green Però no Hanno votato lui Poverito No Poverino No Vai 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 Metti Emergence Meeting No Oh no Lascialo No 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 Vai Via No Tucker No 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 E' morto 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 Sì Sì Bravo No no non no non no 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 dai ha vinto quel figlio facciamo un'altra partita a guardare che figata start start è startare bravi ma io mi non ho sentito stupendo perché io non mi ergo perché io sono perché io sono perché io sono se cose da fare con scusso nel l'admin andiamo mamma fanco dai impostore ti managgia se mi cadono le cuffie impostore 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 sì sì quindi The Bull no lui è uno da Emergence Meeting appena se ne va quello sa che ho fuori scappo nella vent dai mi hanno già beccato hanno beccato hanno beccato mi hanno beccato quindi dopo mi ha beccato quindi dopo mi ha beccato vaffanculo ma che cazzo no bori ti prego date a me la grazia di essere almeno una volta impostore chiedo una volta impostore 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 no no e vabbè ci accontentiamo io voglio fare questa task anzi no facciamogli la fatela io me ne vado alle telecamere non me ne importa delle task stavolta oh mio dio cazzo siete seri andiamo dove scriviamo where io non sono stato forse potrei essere stato nesucuco favij ma è falso si si ragazzi fij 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 Ah, non sono riuscito a dire No No, poverino Cazzo ti aveva fatto, brutto fi Che cazzo mi hanno votato a me? Che cazzo Che cazzo mi hanno votato pure a me? Perché mi hanno votato pure a me? Che vi ho fatto di male? Che vi ho fatto? Ora ve le fixate voi le lights Ve le fixate voi le lights Favij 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 Eccomi No body No body Come non stare a camera? Allora io sto reccando Io lo mando sulla Favij Svista che non sto vivendo Vediamo se è lui Stay mad Dai uccidete la Favij No, no Favij No, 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 no Favij Non morire Così Va ci godo Che hanno votato tutti Ah, era lui Favij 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 Storric Vaffanculo Lo sapevo che era lui Io lo sapevo Io lo sapevo Ragazzi Svista che non sto facendo Svista che non sto facendo Svista che non sto facendo chaino